telespettatori del TG1, un terremoto fortissimo ha colpito il Cile. L'epicentro è a 100 km dalla città di Concepción. Crolli e blackout anche a Santiago, dove è stato chiuso l'aeroporto. Ancora provvisorie le comunicazioni e i morti accertati sono finora 78. Immediato anche l'allarme tsunami esteso a tutto il Pacifico. Poco fa è stata ordinata l'evacuazione dell'isola di Pasqua. Marco Clementi e poi Giuseppe Solinas. La terra trema alle 3:34. La gente terrorizzata si riversa in strada nel cuore della notte. Il sisma è fortissimo, magnitudo 8.8 Richter. L'epicentro è nel Pacifico, un centinaio di chilometri a nord-est di Concepción, e si sente in tutto il Cile. Le stesse scene nella capitale Santiago. Passano 2 ore e mezza e la terra trema ancora. 2 scosse di assestamento di magnitudo 6 Richter. Parla in TV Michelle Bachelet. Il primo bilancio a caldo spetta a lei. Dice che ci sono 6 morti, ma si capisce subito che la situazione è molto più grave. È il terremoto più forte che abbiamo mai avuto. Stiamo cercando di raccogliere informazioni. Ancora non sappiamo l'entità dei danni a ospedali, strade, infrastrutture e naturalmente l'entità delle vittime. Questo doveva essere il weekend del controesodo nell'estate cilena e l'inizio di un incubo, soprattutto per Concepción, che fu letteralmente cancellata dal terremoto del 1751. La scossa è stata avvertita da oltre 2 milioni di persone, un disastro che potrebbe provocare da 800 a 6.000 morti, secondo le stime di un'agenzia internazionale di monitoraggio dei sismi. Chiuso l'aeroporto internazionale di Santiago, ecco come è ridotto. Nel carcere di Talca si teme la rivolta, i detenuti nel panico chiedono di essere spostati. Ora la grande paura è per un possibile tsunami in tutte le coste del Pacifico. Onde alte 40 metri si sono abbattute nell'arcipelago di Juan Fernández. Quindi un terremoto fortissimo, il più forte dopo quello di Sumatra del 2004. Terremoti così ne registriamo uno ogni 10 anni sulla Terra. Quindi un terremoto fortissimo, in termini di energia liberata è circa 30.000 volte più forte di quello che si è verificato all'Aquila, tanto per intendere. Subito dopo il terremoto le linee telefoniche si bloccano, ma su Twitter, su internet i testimoni oculari cominciano subito a caricare le fotografie e a dare testimonianza di quello che hanno visto. Elliot si trova a qualche chilometro dall'epicentro. Non ha il telefono, ma riesce a mandare dei tweet su internet, racconta in diretta delle scosse che continua a sentire e descrive come è bloccato perché l'aeroporto è chiuso e lui ha urgente bisogno di medicine. Mario Andrés invece riesce subito a caricare delle fotografie scattate nelle strade. Le immagini scorrono ininterrottamente su internet. Poi anche le reti ufficiali cominciano a raccogliere testimonianze e a mostrare gli effetti dell'onda d'urto. Sono dovuto uscire in strada col pigiama, cadeva tutto, cadeva il televisore. Ci sono delle persone intrappolate nell'ascensore. Siamo ancora impegnati in molti interventi e il quadro della situazione non è chiaro. Ad un giorno dal